vedi che stupida te non devi guardare nel sasso devi andare via l'iscio normale come se fosse la salita e allora la fai se la ti scombina fa meglio quella la cazzo la cazzo faccio più fatica a piedi che in moto come fallello cucu sto qua fermo già quello l'ha preso già quello l'ha preso dentro effettente ho recuperato il peso bravo ha recuperato il peso perché sono stato fermo via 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 non fermarti non fermarti qua e adesso che parti spalla continua spalla continua Allora Così Bravo Fausto Ascolta Vuoi il mio punteggio Della prima gara? Tutti 5 e 2 e 3 Fai te Parliamo di 40 anni fa Però tutti 5 e 2 e 3 Con il 2 e 40 Al campo da cross Di laveno Figaro Andatevene a Fambagno Numero 1 Numero 1 Non fermarti Via Bravo Ciao Ciao Grazie a tutti.